Salve a tutti e benvenuti finalmente nel decimo episodio di FIFA Carriera Allenatore E c'eravamo lasciati qui, contro la mia squadra del cuore Oh cacchio Comunque Totti è meglio lasciarlo giù all'inizio Ho messo Tielemass centrocampista avanzato, ora voglio vedere che cosa succede Tielemass con il po- bravo Tielemass Un portento Non l'ho toccato! Non l'ho toccato! Ma se li inventano le cose? Ibarbo con il pallone, Ibarbo la mette per Dumbia Dumbia in velocità, Dumbia, Dumbia Non ci arriva Mirante, vabbè Mirante è troppo forte Bia Bieni, non vale! È morto Bieni, non è vero, non è morto Dumbia passa, Dumbia Dumbia Fallo! Tielemass Non passa con le melle, non riusciamo a partire l'azione Pricopasù Tu Rata, Kirispi, Krupatista Rata No Rata Dobbiamo fare più gol Questo episodio deve essere bello Più in parte Senza errori Eh, magari Piani, ecco il passaggio bello bello per Dumbia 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 1-0 Ma non è lanciato per Dumbia Non è in contrapiede Non è in contrapiede Dumbia Non ci arriva Gervinio Mirante, madò È un rischio ma voglio farlo I Turve e Zivkovic davanti No, no, no No, per adesso Zivkovic, no Ho tolto Dumbia Gervinio è passato Gervinio Gervinio No, porca, porca Zivkovic No Non ci credo pareggiato con il Parma Uccidetemi Io direi di mettere giù un attimo Tielemans e far partire dei rossi E adesso c'è il Borussia Dortmund Ottavi di Champions League E adesso è un casino Madonna, non li riesco a pigliare Non viene messo Pallone per il Barbo Il Barbo Il Barbo No Ma come hanno Ioris in porta? Non è vero È del tottenham Ioris Il lancio Dumbia in contrapiede Dumbia Non ci prende la palla e non dira Dumbia con il pallone Dumbia 1-0 Si è scartato E ha tirato Pi, pi, pi Sei infortunato Totti Sei infortunato Totti Che salvataggio Ah, sta bene Totti Sei ripreso così Ma do che sa Ma sto salvando delle robe E finisce il primo tempo 1-0 Ma non facciamo come prima Ci sta, ci sta la grande Ci sta la grande No La metto così E la tiro E non è vero Dumbia passa Dumbia come se fosse niente Dumbia Il Barbo la cross E mezzo per Dumbia Ma do 1-2-3 0-6 Ma do La passo Così Boom E finisce la partita E finisce la partita 2-0 E poi così Cioè fatemi fare un gol nella partita dopo e sono passato Roma-Verona Non sbagliamo più I Barbo Ibarbo C'ho provato Gervinio crossa La mette La mette Cretini Gervinio ruba palla Gervinio Gervinio Nada Dumbia incontro Piede c'è riuscito Dumbia la fa Ah Ho sbagliato Madonna No Uh Non mi è messo Gervinio Gervinio passato Gervinio Uh E finisce il primo tempo 0-0 Gervinio fa la fascia Gervinio L'ha saltato Gervinio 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 la mette Per i Barbo No Attenzione De Rossi Ce l'ha caricato il destro ancora Totti lanciala per Gervinio Gervinio in corsa Gervinio La mette Eccolo qua E il gol della cacca Ma chi se ne frega Iiii Barbo Che è rimasta la gioca Per Dumbia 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 Si stoppa La mette per i turbe Madò che parata che ha fatto E finisce 1-0 Grazie al cielo Ok 10 punti di distanza Se vinco posso accorciarli Intanto Gervinio ha salito 82 E signori Probabilmente la partita più importante di campionato Cosa hai fatto cretino Sono troppo forti Sono troppo forti Madò No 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 Ibarbo Ibarbo No Totti Ibarbo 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 Dumbia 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 Non è più Ibarbo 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 Ilgracchiolio Ce ne frega niente Schirazione Amai con la crossa Ibarbo La stoppa Tira Parata Mette dentro Dumbia Sempre Verso il novantesimo E questo può valere tantissimo nella serie A Fischia la fine, fischia la fine Col... SÈ Che episodio Che episodio A parte il pareggio col Parma È stato fantastico E quindi, grazie a tutti per aver visto Io sono AxiM77 e spero che il video vi sia Ciao